Ciao raga sono il gatto ciao per gli amici detto il micio Eh niente raga vi volevo raccontare della mia padrona cioè ma quello è fuori Oh quella tutte le mattine mi sveglia e mi dice ciao amore mio, ciao amore mio ma do quanto mi sta sul cazzo Cioè vorrei dire a tutte le padrone che vengono da noi gatti a farci le carezzine così stateci alla larga non vi vogliamo Vabbè comunque mi è venuta fame Mi portate da mangiare per favore ho fame Vabbè dai ho capito adesso inizio a graffiarvi tutte le porte di casa Ah e poi vorrei dire un'altra cosa a tutte le padrone di noi gatti Cioè quando noi usciamo non ci aspettate cioè non è che abbiamo un orario di rientro no Torniamo quando cazzo vogliamo e se vogliamo E se torniamo ricordatevi che torniamo solamente per nutrirci Perché per il resto fotto un cazzo ciao